Tutta la vita perché è una roba così Rete! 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 Milko! Zorro! Zorro! Vucilinic! 5 minuti e 10 al Nereo Rocco di Trieste La Juve passa in vantaggio, passa in vantaggio Restituisco la linea a voi di San Siro Amelia blocca! Guarda come fa Pepe! Guarda come fa Pepe la curva! E dale! E dale! E dale si dice d'Argentina! E dale! E dale! Chi può vada vi raggiungo eventualmente vi raggiungo Eventualmente vi raggiungo sapete dove? 1-2 Fucilinic! Fucilinic la mette lì! Ma si arriva ragazzi col quartone che è giocata Mirko Zorro! Fucilinic! Chi può cominci a andare? Eventualmente ci vediamo dopo Marco Bariellone! Che gol! Non era da prendere! È vero! Non era da prendere! Ha la faccia! Ha la faccia! Non era da prendere! Alleluia! Se ho fatto male esce! Non potevamo cambiarlo prima! Marco Bariellone! Marco Bariellone! Chi può prendere la macchina! Chi può prendere la macchina! Eventualmente vi raggiungo! Rivediamo il gol! Casales dalla destra! Boriellone! No! Autogol! Autogol! Non ci arriva Boriellone! È sempre gol! Va bene! Andatelo a vedere! E poi capirete! E poi capirete! E poi capirete! E poi capirete! Ben ritrovati! Attenzione! Sta per scattare il Capodanno Bianco Nero! Siamo un minuto dallo Scudetto! Attenzione! Allora! Paolino quanto manca! E dai Giovanni! Ai ai Giovanna! Allora! Malenconica la musica! Tiziano! Tiziano! Mea culpa del Milan! Non si può perdere! È vero la grande Inter! Ma un derby veramente... Il Bianco Nero torna al tricorone! Brutto! La magia di Paolino! La Juve si prepara! Ma quanto manca Paolino? Calcio di punizione per l'Inter! 30 secondi! Capisco la gioia! 30 secondi! Capisco la gioia! Anto ma qua non è finita! Allora quanto manca? 50 secondi! Cassano! 21! Cordova! Attenzione! 18! 17! 16! 15! 14! 13! Ma manca in 40 secondi! Quanti secondi! E' finita! Campione d'Italia! E' finita! Fletta! Fletta! Abbiamo vinto! Abbiamo vinto! La faccia di tutti! La Juventus di Conte! E' campione d'Italia! Paulino! Ci avete cacciato i nostri attornati! Dai balla! Balla! Balla Paulino! Dai! Ce lo meritate! Dai! Un campionato! Veramente una vittoria! Che ha del Piacomo! Come ha detto! E' finita! Abbiamo vinto! Allora! Stretta di mano! Sportiva! Sei campione d'Italia! Paulino! Complimenti! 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 Veramente! Complimenti! Brutto ma simpatico! Brutto ma simpatico! Paulino dai! Balla anche tu Paulino! Io ballo ai 7-5-0! Ai 7-5-0! Dovete andare in piazza San Carlo Torino! Ci vediamo dopo ragazzi! Vi veniamo a Torino!